Buongiorno a tutti, mi chiamo Andrea Polio e rappresento la società Sumitomo Chemical. La mia presentazione riguarderà praticamente dei Bacillus thuringiensis, che sono praticamente la spina dorsale della società. Sumitomo è la principale azienda produttrice e distributrice di Bacillus thuringiensis. Qui vediamo praticamente una vasta gamma che prende in considerazione Bacillus thuringiensis per l'agricoltura, poi abbiamo rappresentati praticamente dai ceppi Tenebrionis, Alzawai e Custacchi. Poi abbiamo i Bacillus thuringiensis specifici per la selvicoltura che vengono distribuiti in maniera specifica tramite gli elicotteri o comunque anche l'utilizzo di droni, e poi abbiamo anche Bacillus thuringiensis rappresentati praticamente dalle sottospecie Israeliensis che riguarda praticamente l'igiene pubblica per la gestione delle larve delle zanzare. Ovviamente per quanto riguarda il comune denominatore di questi Bacillus thuringiensis è l'altissima qualità di formulazione, difatti vengono prodotti in un sito specifico negli Stati Uniti, e vediamo come la produzione viene praticamente garantita da tre fasi. Abbiamo praticamente la prima fase che è l'inoculazione della beuta tramite fermentatori, dove all'interno di questa prima fase viene già effettuato un primo controllo qualità. Successivamente abbiamo la formulazione effettiva del formulato e poi dopo l'imbustamento nel vario packaging. Una volta effettuata la seconda fase abbiamo la terza fase che riguarda un ulteriore controllo di qualità praticamente sulle larve vive per i singoli batch, in modo da garantire la qualità del prodotto e anche l'attività del prodotto stesso. Per quanto riguarda l'aspetto dell'agricoltura, Sumitomo è presente nel mercato italiano da diversi anni. Questi sono i principali brand dei Bacillus thuringiensis che sono presenti in Italia, e abbiamo il Xentari che è rappresentato dal Bacillus thuringiensis subspecie Alzawai, e poi dopo il marchio Biobit e Dipel per quanto riguarda subspecie Custacchi. Ovviamente sono prodotti che possono essere utilizzati in maniera specifica per quanto riguarda il biologico, però possono anche interagire in una strategia biorazionale e quindi anche in un contesto convenzionale per la gestione appunto degli epidotteri. La caratteristica fondamentale dei Bacillus thuringiensis Sumitomo è rappresentato dalle craitossine, che sono all'interno praticamente dei vari cristalli, che sono il motore funzionante e attivo del Bacillus thuringiensis. Vedete come il Xentari e il marchio Dipel e Biobit hanno una caratteristica di avere una quantità elevata di queste craitossine. Questo perché è un elemento fondamentale, in quanto l'insetto, una volta che va a cibarsi praticamente del Bacillus thuringiensis, al suo interno nell'intestino abbiamo dei ricettori molto specifici per quanto riguarda il legarsi con queste craitossine. Quindi più il Bacillus thuringiensis è ricco di craitossine e sicuramente più il funzionamento è importante e veloce. Questo perché nel mercato italiano vediamo come ci possono essere diverse tipologie di Bacillus thuringiensis, dove possono avere delle craitossine sbilanciate o comunque particolarmente non eterogenee, e che possono favorire quindi la formazione di un'attività non completa o comunque particolarmente lenta con i vari lepidotteri. La caratteristica all'interno dei Bacillus thuringiensis Sumitomo è data praticamente dalle formulazioni, in quanto ha un'esca petente, quindi non serve la zuccherazione della miscela. Abbiamo visto come il profilo multitossinico è l'elemento fondamentale di funzionamento di questi prodotti, e poi sono dei VG e quindi possono essere miscelati con tutti gli agrofarmaci, tutti i concimi, non vanno a creare polvere, quindi sono estremamente sicuri per quanto riguarda l'operatore finale, e possono essere gestiti come un normalissimo agrofarmaco, in quanto il Bacillus thuringiensis è inerte. Uno degli aspetti qualitativi della formulazione è rappresentato da queste prove in laboratorio, dove vediamo praticamente come un Bacillus generico può avere una non completa solubilizzazione della sostanza attiva all'interno di un botte, e quindi si vede praticamente il deposito praticamente che si va a creare, cosa che invece in questo caso col Dipel vediamo la solubilizzazione del principio attivo immediato all'interno dell'acqua. L'altra caratteristica che siamo andati a verificare è data praticamente dalla resistenza al dilavamento. Sono state fatte praticamente delle prove con l'Università di Wageningen, quindi una struttura molto importante e rinomata per quanto riguarda appunto anche l'innovazione nel comparto dell'agricoltura, dove praticamente
si è simulato una serie di precipitazioni artificiali per vedere appunto la tenuta di questi prodotti. Le fasi, abbiamo la prima fase dove praticamente sono state utilizzate delle piantine di cetriolio, dove praticamente è stato simulato una distribuzione del Xentari Biobit e Dipel per un volume di distribuzione di 1000 litri etero. Successivamente è stata lasciata ad asciugare e poi sono state create artificialmente delle piogge. Una pioggia per quanto riguarda l'intensità da 0 a 20 mm e una simulazione di pioggia per quanto riguarda invece la durata 2 mm all'ora per un complessivo di 8 ore, proprio per vedere la resistenza di aggrapparsi e di rilevamento di questi formulati. Successivamente sono state inserite, una volta essiccate, delle larve di Spodoptera e infine praticamente sono state effettuate delle analisi nel dischetto della scatola Petri delle foglie praticamente che sono state erose. Questo è praticamente il protocollo sperimentale. Per quanto riguarda l'intensità della pioggia abbiamo il testimone dove abbiamo delle piante che hanno ricevuto 0, 2,5, 5 mm, 10 e 20 mm di acqua in un colpo solo e anche poi dopo le rispettive tesi con Xentari, Biobit e lo standard di riferimento. Vediamo come praticamente, se andiamo a concentrarsi nell'ultimo rilievo dopo il quarto giorno, l'ultima irrigazione, vediamo come i formulati Sumitomo, quindi Xentari e Dipel, mantengono una protezione sicuramente superiore per quanto riguarda gli istogrammi in grigio rappresentati dal non trattato e rispetto anche al reference che tende praticamente ad aumentare il danno della foglia causato dall'insetto. Se andiamo invece a verificare anche l'altro aspetto, quindi la durata delle piogge praticamente da 0 a 8 ore con un complessivo di 16 mm complessivi, anche in questo caso è stato preso in considerazione un testimone non trattato, il Xentari, il Biobit e un reference di riferimento. Vediamo come anche in questo caso, come Xentari, Dipel e Biobit tendono a mantenere un basso attacco o comunque un basso danneggiamento delle foglie rispetto allo stesso reference che è stato utilizzato e ovviamente al testimone dove praticamente era stato completamente distrutto. Concludo la mia presentazione riassumendo un po' l'utilizzo o comunque una rivalutazione di quello che può essere il Bacillus thuringiense anche in un contesto convenzionale, in quanto è un prodotto che può essere utilizzato in associazione, in una strategia anche con insetticidi convenzionali, proprio perché ad esempio i principi attivi attuali sono particolarmente specifici e delicati. Possono prevenire quello che è il fenomeno dell'insorgenza delle resistenze, proprio perché favoriscono appunto meccanismi d'azione diversi per ingestione. Sono dei prodotti praticamente selettivi per gli insetti beneficial, sia per quanto riguarda le api o altri insetti utili presenti nel nostro vigneto. Sono un partner perfetto per quanto riguarda la confusione sessuale e il disorientamento sessuale ed infine sono prodotti che non residuano, quindi anche l'aspetto finale del prodotto finale può essere preso in considerazione con l'assenza del residuo. Io avrei terminato, se ci sono domande e indicazioni sono a disposizione. Va bene.